Galactica I sinusi altopiani di Hirjand e le valli verdi d'erba brillante sotto i raggi pungenti di due astri in posizione da donare un giorno interminabile e nessuna notte sul globo le carezze di Ivia ad Adimia così totali da togliere il respiro e l'amarezza per le occasioni perdute lungo l'incedere delle note del tempo come in ogni mondo gli esseri camminano con lo sguardo al suolo ignari della meraviglia delle nebulose di Hardian nella galassia del serpente verde alla fine tutti evolvono loro malgrado e una sola mente assorbe tutte le menti in un nascente Dio del presente questa storia è solo un sorgere di un sole interno tessuto dalla fantasia e da miraggi che la realtà evoca per guidarti in silenzio verso la tua gloria grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti